Questo frena Fortunato te 30 Sinistra 5 In sinistra 4 Apre 5 30 Sinistra 6 Per subito destra 2 Non tagliare Per sinistra 4 Lungo chiude 3 In destra 2 lungo sporco Per subito tornante sinistro Occhio Per albero destra Per sinistra tornante destro chiude In sinistra 2 Per destra lungo Al palo destra 5 In destra 4 Per cartello Sinistra 4 30 Le case Destra 3 Per sinistra 3 Lungo lungo Per destra In destra 2 Per sinistra 2 Per sinistra 2 Non tagliare Subito sinistra 4 Per destra 5 lungo 30 30 Bivio Destra 4 Per sinistra occhio sporco Bivio Destra 4 Per sinistra occhio sporco Per destra 3 Per destra 3 Per dosso Sinistra 3 Subito destra Per sinistra Per destra 2 Per sinistra 2 Per sinistra 3 Per destra Per sinistra In destra In destra Per sinistra Subito sinistra 4 Per destra 3 50 50 Sinistra 5 Per destra 6 30 Sinistra 3 Chiude Per occhio Destra 2 Per tornate Sinistro Chiude occhio